Canadian canoe. I trained for 6 years in order to win. That night, before going to sleep, on the pillow greased from my brother's hair gel, while the noise of motorbikes shook the council block of flats, I used to calculate how deep I had to plunge the paddle to keep afloat my canoe. At the starting of the race, my paddle sprinkled water into mist above my head, while the sun burned the back of my neck. At 200 meters, I was making 20 meters per second. At 1,000, 10. But at 1,007, I got seized up. In the white fog of my own breath, everybody went past me, left and right. At the finishing line, I cried softly because I had believed in a winning medal. Comment: defeats of any kind, from an evolutionary point of view, are fruitful. They act as a spring, which becomes compressed and then explodes in all its expansion, bringing on future victories of any kind, which will take place in the incarnation at that moment or in a subsequent time. Canoa canadese. Mi allenai 6 anni per vincere. La sera prima di dormire sul cuscino unto di brillantina dei miei fratelli, mentre il rumore delle moto dava fremito al casseggiato popolare, calcolavo di quanto dovevo affondare la pagaia per tenere più a galla la canoa. Alla partenza della gara la pagaia spruzzò l'acqua in una polvere sopra la mia testa, mentre il sole mi spronava la nuca. Ai 200 metri avevo 20 metri sul secondo. Ai 1010, ma ai 1007 mi imballai e nella nebbia bianca del mio fiato tutti mi superarono a destra ed a sinistra. Passando sul traguardo piansi piano perché ci avevo creduto a una medaglia. Commento: le sconfitte di qualsiasi genere, dal punto di vista della legge d'evoluzione, sono molto più proficue delle vittorie. Sono come una molla che viene compressa per poi esplodere in tutta la sua espansione. E la sua espansione consiste nelle future vittorie di qualsiasi genere che avverranno nell'incarnazione che si considera o in una successiva.